Se tu sapessi con quanto amore segui i tuoi passi, se tu sapessi con quanto amore asciugo le tue lacrime, se tu sapessi con quanto amore ti prendo per mano affinché tu non cada, se tu sapessi con quanto amore ti guardo mentre annaspi nel caos della vita e ogni istante, minuto, ora della giornata ti sono accanto, in ogni tuo respiro prendi vita il mio battito d'ali, in ogni tuo sguardo prendi vita il mio sorriso, vorrei volare assieme a te e forse un giorno lo faremo, quando sarai consapevole della tua divinità aprirai le ali e volerai felice, capirai cosa sono e quanto ti amo, ora non volo ma cammino assieme a te, a fianco a te, io sono il tuo angelo, quello della tua anima, del tuo cuore, quell'angelo che ogni mattina ti sveglia con un bacio e ogni notte apre le sue ali per riscaldarti il cuore, io sono il tuo angelo, quello che mai ti abbandonerà, quell'angelo che aspetta solo un tuo, sì, per rivelarsi al tuo cuore, se tu sapessi con quanto amore guardo il tuo sguardo che a volte è così triste e non ce la fa a vedere la luce, se tu sapessi con quanto amore stringo la tua mano quando scrivi parole che non riesci a condividere, se tu sapessi con quanta gioia mi stringo al tuo cuore quando regali un sorriso, se tu sapessi che ti sono accanto sempre, in ogni istante e maggiormente nei momenti difficili, raccolgo i ricordi più belli che a volte tendi a dimenticare, raccolgo un amore seppellito nel tuo cuore e te lo ripropongo attraverso gli incontri casuali, attraverso il tuo stesso sguardo, riflesso su uno specchio, se solo sapessi quanto soffro insieme a te dell'amaro della vita, vorrei accarizzarti con mani di carne, ma lo sussurro a chi ti sta accanto, vorrei dirti le parole più vere dell'amore, ma lo suggerisco a chi ti regala una parola, vorrei vederti raccogliere tutto l'amore che segni per sentirti soddisfatto della tua vita, ma come ogni cosa il tempo lascerà crescere il frutto che tu stesso hai fatto nascere, gioisci perché attraverso le tue mani io regalo l'amore a chi ha la fortuna di incontrarti, tu non lo sai forse, ma io sono il tuo angelo, quello che mai ti abbandonerà e che qui solo per te e grazie a te può amare il mondo.